C'è solo una parola, io amare della morte di Tebato. E' esiliato con l'unica parola, con la frase, a pronunciarla racchiene tutti i dolori del mondo. Padre, madre, Tebato, Vero, padre, padre, Tebato, Vero, padre, madre, Tebato, Vero, padre, madre, Tebato, Vero, me lo sassi nati tutti, tutti morti! No, non c'è confine, né fine, né limite, né misura della morte che c'è in questa parola. Grazie. Grazie. Grazie.